Su Gimp Italia il nostro amico Kane ha chiesto come poter inserire un testo su un tracciato formato da una semicirconferenza al fine di ottenere un effetto come questo ma di aspetto gradevole come questo che vediamo qua in alto. Per cui apriamo Gimp, inseriamo il nostro testo, selezioniamo lo strumento tracciati, creiamo il diametro della nostra semicirconferenza, ci posizioniamo al centro del tracciato, lo portiamo in basso al fine di ottenere la nostra semicirconferenza dove andrà a inserirsi il testo, clicchiamo con il destro sul livello del testo e selezioniamo testo lungo il tracciato oppure selezioniamo lo strumento testo, ci portiamo sul testo, clicchiamo con il destro, testo lungo il tracciato. Il nostro testo si andrà a inserire sulla nostra semicirconferenza partendo dalla sinistra, occupando tutta la semicirconferenza, arrivando fino all'estrema destra, come voleva il nostro amico Kane. Un saluto a Longogo, ciao!